Narciso Così, diventato famosissimo nelle città dell'Aonia, Tiresia dava risponsi inconfutabili a chi lo consultava. La prima, assaggiare l'autenticità delle sue parole, fu l'azzurra Liriope, che Cefiso un giorno aveva spinto in un'ansa della sua corrente, imprigionato fra le onde e violentato. Rimasta incinta, la bellissima ninfa partorì un bambino, che sin dalla nascita suscitava amore, e lo chiamò Narciso. Interrogato se il piccolo avrebbe visto giorni lontani di una tarda vecchiaia, l'indovino aveva risposto «se non conoscerà se stesso». A lungo la predizione sembrò priva di senso, ma poi l'esito delle cose, il tipo di morte e la strana follia la confermarono. Di un anno aveva ormai superato i quindici anni e il figlio di Cefiso, e poteva sembrare tanto un fanciullo che un giovane. Più di un giovane, più di una fanciulla lo desiderava. Ma in quella tenera bellezza vera una superbia così ingrata, che nessun giovane, nessuna fanciulla mai lo toccò. Mentre spaventava i cervi per spingerli dentro le reti, lo vide quella ninfa canora, che non sa tacere se parli, ma nemmeno sa parlare per prima. Ecco, che ripete i suoni. Allora aveva un corpo, non era voce soltanto, ma, come ora, benché lo quace, non diversamente usava la sua bocca, non riuscendo a rimandare di molte parole che le ultime. Questo si doveva aggiunone, perché tutte le volte che avrebbe potuto sorprendere sui monti le ninfe stese in braccio a Giove, quella astutamente la tratteneva con lunghi discorsi, per dar modo alle ninfe di fuggire. Quando la dea se ne accorse, di questa lingua che mi ha ingannato, disse, potrai disporre solo in parte, ridottissimo, sarà l'uso che tu potrai farne. Ecco i fatti confermò le minacce, solo a fine di un discorso. Ecco, duplica i suoni ripetendo le parole che ha udito. Ora, quando vide Narciso vagare in campagna e fuori mano, ecco se ne infiammò, e ne seguì le orme di nascosto. E quanto più lo segue, tanto più vicino alla fiamma si brucia, come lo zolfo, che spalmato in cima a una fiaccola, e in un attimo divampa se si accosta alla fiamma. Oh, quante volte avrebbe voluto affrontarlo con dolci parole e rivolgergli tenere preghiere. Natura lo vieta, non le permette di tentare, ma, e questo l'è permesso, sta pronta ad afferrare i suoni per rimandargli le sue stesse parole. Per caso il fanciullo, separatosi dai suoi fedeli compagni, aveva urlato «C'è qualcuno!» ed ecco «Qualcuno!» risponde. Stupito, lui cerca con gli occhi in tutti i luoghi, grida a gran voce «Vieni!» e lei chiama chi l'ha chiamata. E intorno si guarda, ma non mostrandosi nessuno. «Perché?» chiede «Mi sfuggi!» E quante parole dice, altrettante ne ottiene in risposta. «Insiste!» è ingannato dal rimbalzare della voce. «Qui riuniamoci!» esclama. Ed ecco che a nessun invito mai risponderebbe più volentieri «Uniamoci!» ripete. E decisa a far quel che dice, uscendo dal bosco, gli viene incontro per gettargli, come sogna, le braccia al collo. Lui fugge e fuggendo «Togli queste mani, non abbracciarmi!» grida «Possa piuttosto morire che darmi a te!» e lei nient'altro risponde che «Darmi a te!» Respinta si nasconde, ecco, nei boschi, coprendosi di foglie per la vergogna il volto e da allora vive in altri sperduti. Ma l'amore è confitto in lei e cresce col dolore del rifiuto. Un tormento incessante le estenua sino alla pietà il corpo. La magrezza le raggrinza la pelle e tutti gli umori del corpo si dissolvono nell'aria. Non restano che voce e ossa. La voce esiste ancora. Le ossa, dicono, si mutarono in pietre. Ed allora sta celata nei boschi. Mai più è apparsa sui monti. Ma dovunque puoi sentirla. È il suono che vive in lei. Così di lei, così d'altre ninfe, nate in mezzo alle onde o sui monti, si era beffato, narciso. Come prima d'una folla di giovani. Finché una vittima del suo disprezzo non levò le mani al cielo. Che possa innamorarsi anche lui e non possedere chi ama. Così disse, e la dea di Ramlunte assentì a quella giusta preghiera. Sarà una fonte, limpida, dalle acque argente e trasparenti, che mai pastori, caprette portate al pascolo sui monti o altro bestiame avevano toccato. Che nessun uccello fiera o ramo, staccatosi da un albero, aveva intorbidita. Intorno c'era un prato che la linfa vicina nutriva. È un bosco che mai avrebbe permesso al sole di scaldare il luogo. Qui, il ragazzo, spostato dalle fatiche della caccia e dal caldo, venne a sdraiarsi, attratto dalla bellezza del posto e dalla fonte. Ma, mentre cerca di calmare la sete, un'altra sete gli nasce. Rapito nel porsi a bere, dall'immagine che vede riflessa, si innamora ad una chimera. Corpo crede ciò che solo è ombra. Attonito fissa se stesso e senza riuscire a staccarne gli occhi rimane impietrito come una statua scolpita in marmo di paro. Disteso a terra, contempla quelle due stelle che sono i suoi occhi, i capelli degni di bacco, degni persino di Apollo, e le guance lisce, il collo d'avorio, la bellezza della bocca, il rosa soffuso sul niveo candore e tutto quanto ammira è ciò che rende lui meraviglioso. Desidera ignorandolo se stesso, amante e oggetto amato, mentre brama si brama e insieme accende ed arde. Quante volte lancia inutili baci alla finzione della fonte, quante volte immerge in acqua le braccia per gettarle intorno al collo che vede e che in acqua non si afferra. Ignora ciò che vede, ma quel che vede l'infiamma, è proprio l'illusione che l'inganna eccita i suoi occhi. Ingenuo, perché ti illudi da ferrare un'immagine che fugge? Ciò che brami non esiste, ciò che ami, se ti volti, lo perdi. Quella che scorgi non è che il fantasma di una figura riflessa, nulla ha di suo. Con te venne e con te rimane. Con te se ne andrebbe se ad andartene tu riuscissi. Ma, né il bisogno di cibo o il bisogno di riposo, riescono a staccarlo di lì. Disteso sull'erba velata d'ombra, fissa, con sguardo insaziabile, quella forma che l'inganna e si strugge, vittima dei suoi occhi. Poi, sollevandosi un poco, tende le braccia a quel bosco che lo circonda e dice esiste mai amante o selve che abbia più crudelmente sofferto? Voi certo lo sapete, voi, che a tanti offriste in soccorso un rifugio. Ricordate, nella vostra lunga esistenza, quanti sono i secoli che si trascina, qualcuno che si sia ridotto così. Mi piace, lo vedo, ma ciò che vedo e che mi piace non riesco a raggiungerlo, tanto mi confonde amore. E a mio maggior dolore non ci separe l'immensità del mare o strade, monti, bastioni con le porte sbarrate. Un velo d'acqua ci divide e lui, sì, vorrebbe donarsi ogni volta che accosto i miei baci allo specchio d'acqua verso di me ogni volta si protende offrendomi la bocca. Diresti che si può toccare o nulla, sì, si oppone al nostro amore. Chiunque tu sia, qui, vieni, perché mi illudi, fanciullo senza uguali? Dove vai quando io ti cerco? E sì che la mia bellezza e la mia età non sono da fuggire. Anche delle ninfe mi hanno amato. Con sguardo amico mi lasci sperare non so cosa. Quando ti tendo alle braccia subito le tendi anche tu. Quando sorrido ricambi il sorriso. E ti ho visto persino piangere quando io piango. Con un cenno rispondi ai miei segnali e a quel che posso erguire dai tuoi movimenti della bella bocca mi ricambi parole che non giungono alle mie orecchie. Io, sono io, l'ho capito. L'immagine mia non mi inganna più. Per me stesso brucio d'amore. Accendo e subisco la fiamma. Che fare? Essere implorato o implorare? E poi cosa implorare? Ciò che desidero è in me un tesoro che mi rende impotente. Oh, potessi staccarmi dal mio corpo? Voto inaudito per gli amanti. Voler distante chi amiamo. Ormai il dolore mi toglie le forze e non mi resta da vivere più di tanto. Mi spengo nel fiore degli anni. No, grave non mi è la morte. Se con lei avrà fine il mio dolore. Solo vorrei che vivesse più a lungo lui che tanto caro. Ma il cuore unito in un'anima sola noi due ora moriremo. Dice e delirando torna a contemplare quella figura e con le sue lacrime sconvolge lo specchio d'acqua che increspandosi ne offusca lo splendore. Vedendola svanire dove fuggi? Esclama fermati infame non abbandonare chi ti ama. Se non posso toccarti mi sia permesso almeno di guardarti e nutrire così l'infelice mia passione. In mezzo ai lamenti dall'orlo in alto lacera la veste e con le palme bianche come il marmo si percuote il petto nudo. Ai colpi il petto si colora di un tenue rossore come accade alla mela che candida su una faccia si accende di rosso sull'altra o come all'uva che in grappoli cangianti si vela di porpora quando matura. Specchiandosi nell'acqua tornata di nuovo limpida non resiste più e come cera bionda al brillio di una fiammella o la brina del mattino al tepore del sole ci sciolgono così sfinito d'amore si strugge e un fuoco occulto a poco a poco lo consuma. Del suo colorito rosa misto al candore ormai non ve più traccia né del fuoco delle forze di ciò che prima incantava la vista e nemmeno il corpo e più quello che eco aveva amato un tempo ma quando lei lo vide così malgrado la collera al ricordo si addolora e ogni volta che l'infelice mormora ahimè rimandandogli la voce ripete ahimè e quando il ragazzo con le mani si percuote le braccia replica lo stesso suono quello delle percosse le ultime sue parole mentre fissava l'acqua una volta ancora furono ahimè fanciullo amato in vano e le stesse parole gli rimandò il luogo e quando disse addio ecco addio disse poi reclinò il suo capo stanco sull'erba verde e la morte chiuse gli occhi incantati sulle fattezze del loro padrone e anche quando fu accolto negli inferi mai smise di contemplarsi nelle acque dell'ostige un lungo lamento levarono le naiedi sue sorelle offrendogli le chiome recise un lungo lamento le driadi ed ecco unì la sua voce alla loro già approntavano il rogo le fiaccole da agitare e il feretro il corpo era scomparso al posto suo scorsero un fiore giallo nel mezzo e tutto circondato di petali bianchi la notizia di queste vicende accrebbe la fama di Tiresia in tutte le città della Caia e grande divenne il suo prestigio il suo prestigio